E' la pianola! Tutti questi trailer iniziano con questa pianola che ti dà un po' di emozione, ti gaso, no? Sotto Dio! Questa pianola che ti tocca i nervi! Puttana Bucky! Puttana Bucky in versione Adam Catwoman! Non arrendetevi! E' una coincidenza? Non credo! Puttana Capitano America, devi aiutare le persone! Non rompere i maroni! Cosa rompe i maroni? New York! New York è un indicatore 1, sotto Dio! Washington D.C. No Capitano American 2! Il generale Rosso! Puttana si è tornato il generale Rosso! Socorro! Socorro, puttana socorro! Ecco, la sorella che piange per il fratale veloce! No, smettela che soffre! Le persone hanno paura! Hanno paura, perfetto, hanno paura! State spagando tutto, sotto Dio! Questo sono qui! Andate... Andate a fare una prendita di calcetto, sotto Dio! Pipponghi! Qualunque sia il rischio io ci sto! Ma si, ecco, la base è grande! Stani, stani, buttano le stelle! Ma che si è costruito lì? Un mega sello schicato in cazzato nero! Dai! C'è il fenomeno nella villa, adesso verso il terra! E allora dai... Dagli una slappa! Dagli una slappa! But! Oh Black Panther è peccato! Puttana Black Panther si è incasato duro! Mi sono botto! Puttana Black Panther con le orecchie da la barba! Puttana superarologo tachic! No! Ti spari Tony! Non l'ha lasciato duro! Dagli una slappa! E dagli uno! Scaramato! Buttana war machine ha perso la war! Adesso lo... Mi sono sbagliato! Fatta che un incidente! Machine incidente! No! Puttana! Lo sei ingastrito Tony! Tony non guardalo male! Cazzagli un ruaggio da le mani! La slappa! La testata! La vedua! La vedua! Caccio in bocca della vedua! Non sono io quella che deve guardarsi le spalle! Perfetto Tony! L'ho una slappa con la testa che ti sverso! Incazzato io! No! Che tu fai Tony? Che tu vuoi? Mini clap! No! Mini clap! Mi spari anche! No! No dai! No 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 no! No! So come che... Questa è successa di mio! Anthony! Buttalo tra le dita! Ti sguilla tra le dita Anthony! Stai giù! Ultimo avviso! No dai! Non mettetevi la slappa! Io non sono stanco! Allora minatevi santo Dio! Sola i piappaconi! Superioristiche! Stai mo! Stai mo! Farei! Di qua! Super Avengers! Avengers con d'ordine santo Dio! Ma cos'è sto filo? Iliacca delle bu... Va bene! Ho perso la pazienza! Bimbo ragno! Bimbo ragno! Che cosa? Odio! Buttalo un uomo ragno! Buttalo un pallone da basket con gli occhi che si muove! Agli occhi che si muove! Ma santo Dio ma come gli occhi sono? Ma che cosa sai? Ma che cos'è? Delle fisarmoniche negli occhi santo Dio! Ma lo state scherzando? Ma cosa sono quelli di voi? Ma chi è santo Dio? Ma che cos'è? Un pallone da basket con gli occhi? Ma no! Ma no!